Occhiali scuri e Panama a falde larghe, in versione diva che fugge Madonna attraversa le strade dell'Havana, portata quasi in processione dai fan. Telecamere e fotografi non la mollano. Più tardi, seminati reporter, Lady Cincona si mescola ai cubani e si scatena in balli di gruppo e trenini. Immagini girate con il cellulare, alcune postate sui profili social della stessa pop star. Madonna è a Cuba per festeggiare il suo 58esimo compleanno insieme ad un gruppo di amici e all'Urd Ciccone, la figlia 19enne della star e di Carlos Leon, ballerino cubano. Il legame con l'isola è forte, il calore della gente circonda Madonna e lei non si risparmia, sale sul tavolo e balla lassù. In tanti assistono allo show dalla strada, registrano un video. In fila per uno scatto i fan l'aspettano per ore sotto il suo albergo. Siamo felicissimi, dicono, vorremmo un suo concerto a Cuba presto. Dopo la vista di Obama e lo storico live degli Stones, il disgelo diplomatico con gli Stati Uniti avanza anche così, a passo di danza.